Facciamo l'ultimo video di pallone con la maglia verde Vieni qua bestia l'ultimo video di pallone con la maglia verde Poi iniziamo i tre con la maglia blu Ricarichiamoci il video di pallone Ma sembra una cosa efficiente lo sapete? Il negatomo si sta per scaricare e lanciare un'onda energetica Palleggio, dragagnola, dragagnola, bordata, tiro No, no, scusami Fermati, lo gasto ha Ma per te di pallone Il negatomo si ricarica per fare i vite di pallone Stiamo a lanciare gli obiettivi Obiettivo Mi ricordo? Sì Mi unicma La bestia Avete visto? Che mi sono tagliato anche i capelli Avete visto no? Mi tolgo le mani da due capelli Infatti se notate Sulla testa Tengo un'altra faccia E mi sono tagliato i capelli Mamma mia Che n'è uscito Avete visto? Manneggia La miseria In sé Se basti per rompere il cazzo in mezzo Non mi ha sconto Come lo sapevo Le ragniatele che mi hanno in caccia Ti dà un muoto Hai vento Che tira E inizia a rompere il cazzo E i teli che stingono Allora la gamba A sto cazzo di Cacchus Del cazzo di muoto di fame Andicappato Porco Dio Mi fai termosire Ste bestie di cacchus Ma perché non li tagliate? Ste bestie di cacchus Rompono il cazzo Coi teli Col vento che scassa i morti De San Gitterio Tutti i giorni Alle due e mezza La vespa La vespa Ma faccio tutto La vespa di merda Talliccio La cagnola Bordata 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 Avete visto che mi sono le lingue a capelli? Vieni qua E ora mi fai un cerco Gervoni Venti di pallone Ma che cazzo T'hanno creato a fatti Vecchia Che è un rompicazzo Sei solo Un rompicazzo Lo sai? Palleggio La cagnola Bordata E fermati là A tappere un po' d'acqua E dopo Iniziamo con gli altri video di pallone